E salgo per le scale e ti ritrovo controvento come una nave. Le ceramiche ricoprono le mura fresche, salate. Ed il sagrato sopra le scale somiglia a un palcoscenico all'aperto. Le quinte cielo e mare, ardenti, eterne, azzurre. E dentro sei minuscola, fresca come una stanza di campagna. I santi hanno le facce dei pastori, quelli del presepe, rosse le gote e preziose le vesti. Ma negli angoli, in alto, piccole barche a vela, stanno appoggiate lì come ci fossero arrivate per caso col vento di mare e fossero approdate in un porto sicuro. Ed una santa non mostra fiaccole o croci fra i palmi aperti delle mani, ma un'ancora di mare. E la Madonna, in piedi sull'altare con il figlio al seno, alza il bastone, fiera contro il male, femmina e madre come una guerriera. Chiesa di mare. Che sulla croce è un Cristo salvato dalle onde, rubato ad un naufragio. Soccorso ombroso, sotto il sole cosciente, il mare misterioso dei pescatori.